Bonjour, Gamenki est sur le stand de Horrible Guild sur Cannes et on est donc avec un éditeur italien. Donc je vais faire une interview en italien et en français en mobilisant mes souvenirs d'italien. On va prier pour que ça se passe bien. Ciao Toy. Ciao. Puoi dirmi che cosa è Horrible Guild? Horrible Guild è un publisher italiano e nasciamo nel 2014 in Italia e adesso stiamo esportando un po' i nostri giochi in tutto il mondo. Voilà, donc Horrible Games est un éditeur italien qui existe depuis 2014 et qui essaye d'exporter ses produits un petit peu de partout, d'où la raison de la présence à Cannes. Dimmi un po' quali tipi di giochi vuoi presentare al pubblico francese? Quel type de jeu veux-tu présenter au public français? Allora, come in collezione abbiamo molti tipi di giochi, dai più complessi ai più semplici. Qui in Francia stiamo presentando Similo, che è distribuito da Gigamic, è un gioco di carte collaborativo molto adatto anche per famiglie, e abbiamo anche Railroad distribuito da Asmodee. Donc il y a toute une gamme de jeux des plus complexes aux plus familiaux et là pour cette occasion du Festival de Cannes, ils ont décidé de présenter Similo qui est un jeu de cartes familial et coopératif, et également Railroad Inc. que nous connaissons déjà, qui est déjà connu en France. Dimmi un po' come funziona questo gioco Similo che non conosciamo in Francia. Allora, è un collaborativo di carte molto semplice in cui un giocatore deve fare indovinare un personaggio o delle fiabe o un personaggio storico, ad esempio, agli altri giocatori, ma non può parlare, quindi può solo giocare delle carte simili o diverse. Donc dans Similo, c'est un jeu coopératif où un joueur va choisir de faire deviner un personnage parmi ceux qui sont présents là, mais il n'a pas le droit de parler. Donc il va devoir uniquement jouer des cartes dans un sens ou un autre pour essayer de faire deviner un point commun entre la carte qu'il joue et le personnage que les autres joueurs sont censés deviner. Puoi mostrarmi un po' come si gioca questo gioco? Sì, Con due esempi. È molto semplice. Abbiamo una griglia di 3x4, io avrò 5 carte in mano. E giocando una carta in maniera verticale, in posizione verticale, indico che il mio personaggio che ho scelto all'inizio ha qualcosa di simile. Voilà. Donc là, on a un cadre de 4 sur 3, donc personnage. Quand on va jouer une carte debout, droite, comme ça veut dire que le personnage qui est joué a un côté identique et similaire par rapport à un des personnages et par rapport au personnage qu'il faut deviner. Par contre, Esatto, se la metto in orizzontale ha qualcosa di diverso. Ogni turno, nel primo turno si eliminerà un personaggio e man mano se ne elimineranno sempre di più, quindi si rischia sempre di prendere il personaggio che io ho scelto. Donc si on incline la carte, ça veut dire que le personnage à trouver a un côté vraiment différent par rapport à la carte qui a été jouée, et à la fin de chaque tour, on va éliminer un personnage. Et come finisce il gioco? Il gioco finisce dopo il quarto turno, saranno rimasti solo 2 personaggi perché si elimina 1, 2, 3 et 4 et con l'ultimo indizio, col quinto, bisogna trovare il personaggio giusto, se siamo arrivati a quel punto. D'accord. Donc le jeu se termine au bout de 4 tours, c'est-à-dire quand il ne reste plus que 2 personnages et que évidemment on a réussi à identifier le personnage qu'il faut. Quali sono i progetti di Horrible Guild in Francia? Allora, la nostra missione è sempre stata quella di fare giochi che si possono un po' distinguere, quindi molto curati anche dal punto di vista grafico e della componente. Infatti anche l'artwork di Similo è molto curato in tutte le versioni. E il nostro intento è quello di farli giocare il più possibile e di farli apprezzare il più possibile. Giochi italiani e altri. Giochi italiani e stranieri. Donc le but du jeu, c'est de faire distribuer et partager en France des jeux qui ne sont pas connus, et puis de les faire apprécier par le public. Sono giochi destinati alla famiglia? Abbiamo giochi per le famiglie, molti giochi per le famiglie, e anche giochi destinati in più ai giocatori più accaniti. Okay. Donc évidemment, il y a des jeux vraiment destinés au public familial, mais aussi des jeux qui sont pour un public un petit peu plus affûté.
con quali lavorate con chi? Con Quale Gigamic, Gigamic, mi pare. abbiamo Yellow e Asmodee qua in Francia e lavoriamo anche molto con Kickstarter. Infatti il 10 di marzo partirà il Kickstarter di Vampire Vendetta, che è un gioco di carte ambientato nell'universo di vampiri, il gioco di ruolo. Donc il y a des partenariats avec des collaborations avec Gigamic, avec Yellow, et il y a un projet de Kickstarter pour Vampire. La Vendetta. Voilà, Vampire Vendetta, c'est un projet Kickstarter qui démarre quand? Il 10 di marzo. Et voilà, donc le 10 mars, surveillez sur Kickstarter, vous avez ce projet-là. Altri progetti? Abbiamo appena finito il Kickstarter per Unicorn Fever, che è una corsa di unicorni molto, molto interessante come gioco, e stiamo in produzione anche con quello. E la nostra ultima fatica è stato King's Dilemma, che uscirà in Francia, sempre pubblicato da Yellow. D'accord. Donc il y a un projet qui a été fini, c'est Unicorn Fever, c'est ça? Sì, Unicorn Fever. Ouais. Et King's Dilemma. King's Dilemma qui est Yellow. finito? Sì, È finito? va Donc, tradotto. voilà. Donc il y a un autre projet qui va être traduit justement par Yellow pour le public français. Grazie mille per la presentazione. Perdonami per mi italiano. Un ottimo italiano. E buona fortuna Grazie anche a voi. per la fine del festival. E buona fortuna per Gamenchi. Grazie.